Cyganie liubiat piesni, no piesni nieprastie, cyganie liubiat piesni, a piesni udale, oj mamma mamma... Nel paese di Sorrisolo, la vita scorreva tranquilla, serena e felice. Buenos dias, maestà! Mettetevi pure comodi. Gracias! Bastian? Sì, maestà. Oggi mi sento molto triste. O è sta triste? E' sta la vostra corona, maestà. Bastian! Cavaliere! Mirlingo! Bronto, dragaccio, vignico, che cosa ci fai qui? Io stavo chiamando il mio cavaliere. To, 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 to! Prima clevezia. Con il piede destro, se lo vanno. Udite, udite! Farò statua per la mia reggiglia. Mi viene giù il naso. Giungevano a festeggiare i danzatorte corte. Grazie! Grazie, grazie! Grazie a tutti